Oggi 24 giugno 2012 abbiamo qui davanti a noi Agito Gabriello del 1921 che ha partecipato all'ultima guerra facendo parte del gruppo Buscaglia Aerosiluranti. Benissimo, ci può raccontare un episodio di guerra? Sì, io ero in equipaggio con un pilota che si chiamava Sponza di Trieste e avevamo tanto volato assieme e l'8 settembre del 1943 eravamo all'allora Littoria, adesso Latina, eravamo all'aeroporto in attesa di decollo per attaccare le navi inglesi e americane che stavano sbarcando in Sicilia. Avevamo già fatto alcune azioni ed eravamo pronti al decollo quando ci giunse in maniera piuttosto rocambolesca la notizia del tubadogliate, della resa avvenuta 5 giorni prima, firmata da Badoglio e da Vittorio Emanuele, i quali erano già scappati per andare in Puglia e poi via in Africa. Su che aeroporto si trovava? Il nome dell'aeroporto? L'aeroporto? Dove si trovava? Come si chiamava l'aeroporto dove si trovava lei in quel momento, l'8 settembre? L'aeroporto di Littoria. Vittoria, di Vittoria. C'era l'aeroporto? Allora, c'era un aeroporto lì? Un aeroporto bello, un po' difficile perché c'era una rete ferroviaria che correva a fianco, ma bene interrato, spesso bombardato, e noi il decollo lo facevamo di notte ovviamente e lo facevamo non con le luminarie e le catenarie accese perché venivano a bombardarci spesso, ma con una luce fondopista ci indirizzavamo su quella con siluro sotto pancia e decollavamo così. Il nome dell'aereo? Savoia Marchetti, l'S-79, il gobbo maledetto, detto così. E noi di là abbiamo fatto alcune azioni, ma quel giorno, pronti al decollo, però c'è giunta attraverso la radio la notizia della resa e già gli anglo-americani e i francesi ci davano il nome degli aeroporti sulle coste d'Africa in cui noi potevamo andare ad arrenderci, ovviamente. E noi invece che avevamo ricevuto l'ordine del Ministero dell'Aeronautica di decollare e di fare l'azione malgrado questo, noi abbiamo aspettato un po' e è venuto il nostro comandante generale, allora colonnello Casini, il quale bloccò il decollo e non
obbedì all'ordine del Ministero dell'Aeronautica di decollare verso i convogli anglo-americani. Siamo rimasti lì 2 giorni e poi ci siamo riuniti in tutti gli aerosiluranti che erano negli aeroporti vicini e abbiamo decollato tentando di raggiungere una zona dove non ci fossero né tedeschi né americani. Alcuni andarono in Sardegna e poi passarono al sud. Noi invece andammo in Corsica e poi dalla Corsica a Ampugnano di Pisa e ce ne andammo a casa. Dopo poco ci siamo ripresentati agli ordini del generale Fagioli, che aveva fondato un nuovo gruppo di aerosiluranti a Venegono e si è ripresentato Sponza, che era il mio capo equipaggio, Fachin, il mio motorista, Traditi, che era un motorista e armiere, e abbiamo cominciato a rifare le azioni attaccando Anzio e Nettuno. Alla terza azione fummo abbattuti, eravamo in 4, solo il capitano Bertuzzi, famosissimo, riuscì a tornare al nord e noi 3 rimasti con il comandante Fagioli precipitammo a mare in fuoco, ci arrangiamo 2 ore per buttare fuori il battellino, eccetera. Legammo sull'ala l'armiere che aveva un femore fratturato, cominciammo a sparare raggi veri e poi ovviamente eravamo alla fine, ma arrivò una nave del convoglio che avevamo attaccato noi e ci salvò. Convoglio americano? Sì, una nave americana. Era una nave Liberty, li chiamavano così? Si chiamavano navi Liberty, cos'era? No, le Liberty no, quelle erano una nave da guerra? Navi da guerra. E ovviamente cominciò tutta la vicenda della prigionia. In Tunisia una fuga, mi presero 30 giorni di pane e acqua, portarono in Algeria una fuga, mi presero 30 giorni di pane e acqua, poi si stufarono e mi mandarono nel Texas Aeroport. In America? In America. Mi mandarono in America dove, non volendo collaborare, fummo rinchiusi in un campo di punizione che loro chiamarono Fascist Criminal Camp. Fummo gli ultimi a essere rimpatriati.
Nel 46? nel 1946, l'ultima nave attraverso il canale di Panama, eccetera, ci portarono Sosta a Porto Rico? ci No. portarono vicino a San Francisco e di là ci portavano attraverso il canale di Panama, Sì. le Antille, l'Atlantico e arrivavamo a casa. A Napoli? Dove arrivò la nave? A Napoli? La nave arrivò a Napoli? Arrivò a Napoli e quello era una Liberty. Era una Liberty quella. Basta. Finita la guerra. La ringrazio. Prego. Dopo